meno il centime è dentro di una punizione come stai con un bagno non è inutile non è inutile ti ripeto se la punizione stai con un bagno invece lei vedrà in un metro e in un dà no qua non è una donna non è un dio non è una donna un banana tirasse punizione una donna porto una donna porto una donna porto ma questa è una ferma Vai madonna porca, porca, porca